E quest'ora qui è l'ora di giocare. E l'ora l'imparà? E se ne maculi. Allora è l'ora di nostri Zitelloni, Sabiantoni. Ecco. Salve a tutti, ringraziavi di essere con noi in Antavia Stella, felice di ritrovarvi come tutte le sere. Giochiamo ai Sapientoni Zitelloni come tutti i Mercuri, sino al mese di giugno. Si sono qualificati per i quarti di finale di stasera. Volete salutare con le giuri molti fau, cervi, molti finchi, salute. Teo, due parole. Allora, salute a tutti, siamo i Gervi Moltivinchi, la squadra di Guleggio e Moltivam, siamo contenti di partecipare a questa missione. E Astro, siete in quarto di finale, vi siete qualificati. Stasera non mi voglio mica mettere a pressione, ma c'è una piazza in mezzo finale stasera. E ti la scontra un'altra squadra qualificata, quella di Collegio di Viumorbu. Salutiamo a Dominique, Paul-Jean e Andrea. Salute. Siamo Collegio di Viumorbu e siamo in terza bislingua. Sempre. E siamo contenti di essere qui. Siete qualificati di nuovo? Lei in capo anche c'è una piazza in mezzo finale, rappresentate il vostro collegio e a vinto il mese di giugno per la finale c'è una squadra che da parte in Italia in viaggio, quantunque tutte le sere potete rapportare appena di soldi per il vostro collegio. Taglio a me professore e udino. A me Sapientona, a me Patrizia Gatacega, salute. Buonasera, salute. I conosciamo, questo di sono già giunta a giocare, ma io voglio fare una domanda. Perché i Gervi Moltivinchi? Perché in Moltivao c'era 6 Gervi. C'erano i Gervi Moltivao, non ce n'è più. C'era. Ci sono, l'hanno reintrodotti. I Gervi sardi. E poi ci siete voi. Ci sono i cervi e i cervelli, dunque, cervioni. No, ma c'è di Isabella che tanto girano assai i Gervi in Corsica. Allora, conoscete il yoga, dunque cominciamo a giocare qua a raffica, lì. Voi sapete, a raffica ci voleva rispondere il più presto possibile, ogni poco di domande. E male, tanto fondo, conoscete il bello fondo rosso. Piglietti, rispondete bene così pigliate 20 punti. Allora, ascoltate la prima domanda. In che serie di televisione si trovano le famiglie Lannister o Stark? Game of Thrones. Tocca a voi di rispondere. Game of Thrones. Game of Thrones. Risposta 1. Infatti penso che l'hanno esitato appena perché chi è una serie abbastanza violenta, dimmela come la è, e dunque non so mica se a sua età guardano questa serie a vidiade. È del regio, è troppo. E io sono fan di Got, dunque è una serie dove c'è un po' di imbrogli tra di famiglie, per giusto appunto riesce a conquistare su trono di ferro, che darà il potere in o mondo. D'accordo. E non sappiamo anche quale da è, se aspettiamo a seguita. Appena come da là, si mettono i costumi. No, ma è meglio, d'accordo. Game of Thrones è bello. Un'altra domanda. Come si chiama sta giostra di poesie tra due persone hanno un tema scelto? Un tema scelto. Tocca a voi. A giostra poetica, dunque. Ci mi rispondi. Ecco. Risposta 1. Una giostra poetica assai anziana e che rimane a gioventù sappiato su modo di cantare e porta a studiare e rispondi proprio di maniera straordinaria, anche un'antaunetta facendo di me rispondi oggi. Un'altra domanda di Saraffiga. Fu il primo uomo a marciare a Luna? Parliamo di Fiumorbu. Neil Armstrong. Mica l'astro, Fa in due astri. L'ha detto. Neil Armstrong, risposta 1.
21 di luglio 1969 è un eredonco di Masano Guantunque, dunque un passo, un piccolo passo alla luna e un grande passo per l'umanità. E non avete anche qui l'altro, Louis Armstrong e Lance Armstrong. Siamo pronti? Sì. La razza di Diagaro è tipica di Corsica. Parliamo di Ugursino. Domenica Sa. Risposta 1. Ed hai visto se l'hanno capito Diagaro? E Corsino di un cane che a Parigi mi pare al XVI secolo e che giocava a tempo ai pastori, ma di noi ai cacciatori ancora, a razza dunque un cane corso è particolarmente buono a tempo per gli animali, per i borci e per i pastori in generale e poi per andare a caccia. I corsini sono famosi. L'ultima domanda di Sarafica. Cerchiamo sul museo parigino, dove si può vedere a Gioconda. Era un palazzo di re di Francia, parliamo di Louvre. Le Louvre, risposta 1. Dirà ora, mi sente la pena. Il Louvre, chi dirà dove li stavano i re, non solo andare in Versailles. Ecco. 40 punti, per molti fa e in testa per Ava Fiumor, buon con 60 punti. Continuiamo e giochiamo a varia via. A varia via sapete, poi è tutto tempo di riflettere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte, ascoltate la domanda e poi dopo Patrizia vi faccio 3 proposte e rispondete bene. Così pigliate 20 punti. Così noi vi facciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Prima domanda che concerne il collegio di Moltifau, tocca a voi di rispondere. In che dominio Grosso Minuto era un maestro tra? Allora, era un maestro per il canto, per l'umorismo o per la politica? Grosso Minuto. Umorismo. Umorismo, Le king de l'humour, dirà el, Grosso Minuto, risposta 1. Si chiamava Pedro Giovanni Vigoni e dunque era ligianico e è nato nel 1715 e si dice che Grosso Minuto era dunque un ridicolo di Pasquale Bauli. Ecco, faceva sempre un'epoca di magagne e faceva ridere a tutti. E ora si dà un premio Grosso Minuto. Non l'avete mica avuto il premio Grosso Minuto? L'ha già avuto di sicuro. All'umorismo. L'ha già avuto e poi tant'altri l'hanno avuto. Tutti gli anni c'è un stassoggio Grosso Minuto che si costituisce e in agli anni si rimette il premio l'umorismo e dopo a sera c'è un bello spettacolo. Si facciano 2 risi e poi dopo Si bella campano, serata. ma di beh. Fiumorbo, tocca a noi. Qual è di queste 3 opere un nemica stata scritta da Molière? Tra. Allora, le Cid, l'avare o les fourberies de Scapin. Le Cid, parce que le Cid c'était Corneille. C'est pareil quand même. Le Cid, Perché quello che ha scritto le Cid? c'est Corneille, non? C'est Corneille. Perché hanno cominciato facendo un muso. E poi dopo rispondete e rispondete bene. Risposta 1. Quali sono i personaggi principali di Le Cid? Quale c'è come personaggio principale? Ella si chiama? Che storia d'amore conta? Tra Rodrigue e Et... Chimène. Oui, Chimène. Riledi de Cid, Scimene, mica Scimione, non da vede, non da vede. Bon, quantunque avete preso 20 punti. A noi, molti fau. Che città spagnola è la capacità di a paella? Tra. Tra Barcellona, Madrid o Valencia. Valencia. La capitale della paella è... Valencia. Risposta 1. Risposta 1. La paella è buona. Come sapete, si andate a mangiare qua là? Scusami. Si andate a mangiare la paella? No, e, no. E come sai? Perché Barcellona sono catalani, Madrid è... Madrid è la capitale e Valencia.
Hein? Ah bah, il a. Ah bah è là, poi ci ne tante declinazioni di Baela, tante zosule e si ne dettiano, voilà. Ecco, buon appetito. L'ultima domanda di Savariavia, completate su proverbio. Ferradio. Ferragietto. Ferragietto, Laurent. Ferragietto. Allora, corto e maledetto, un dormi sotto la livetu o sempre con neve e freddo. Corto e maledetto. Corto e maledetto. Risposta buona. E di vera, di logica e poi di noi qui a rima dire con maledetto e mica a livetu o freddo. Boh, vi rammento che c'è una piazza di mezzo finale, eh? Avete 80 punti, ma sono sempre in testa, con 100 punti. Solamente 20 punti, eh? Bravi, bella partita. Allez, giochiamo a trappola. Attenti, drap, per stasera. Mi sembra che avete preparati belle ipotesi stasera, mica drapole. Mi sembra per ottenere questa piazza in mezzo finale. Allora, se le rispondono bene, pigliano 40 punti quantunque, e sono in testa. Se non conoscono mica la risposta, pigliate 20 punti. Ci voleva sapere questa qui. Ci voleva essere da multifau, no? Allora, chi minerale era sfruttato in multifau fino al 1914. Quel minerai on exploitait à multifau jusqu'en 1914? C'est pas le schiste. Tu l'as qui appris, fait là, que comme ça, pierre. Le calcaire. Non, le calcaire, non. Exploité jusqu'en 1914. Je sais pas. Non, c'est tout. Pedraoul. Qui me dit, t'es vrai? Pedraoul. Non. Uramo, vibrar là, uramo. Le cuivre. Tiens, matamina, Saint-Augustin. Sapete due altre cose? Non t'ha... No. Era stata esploitata dai genovesi, mi sembra, sino al XIX secolo e poi dopo hanno usato in 1914. Bon, avete preso 20 punti. Quantunque, abbiamo imparato qualcosa, ma ci ho sapere questa qui. Le cuivre exploité à multifau. Pas de regret, là-dessus c'était un peu compliqué. Tocca a noi. Voilà, la réponse du berger à la bergère. Tra il 1932 e il 1936, come si chiama l'impresa di sfruttare di Avuresta in Prunelli di Fiumorbu? Voilà. Entre 1932 et 1936, quelle entreprise exploite les forêts du Prunelli di Fiumorbu? C'est quoi? La région, peut-être. Io so perché ho visto un documentario non c'è tanto, No. È così che l'abbiamo imparato, C'est quoi? Peut-être la région. Pourtant, c'est la région, un truc comme ça. C'est sur le continent, après. E si parlava di stomo che aveva creato intrapresa qui. Sûr. Allora, Vas-y. La région, alors. no. Voilà. Un'impresa, la Fortef, la forêt, terre e force du Fiumorbo. Hanno lavorato 800 persone quantunque, Et mica région. No. No? Fortef. Bon, allora. 100 punti. 120 punti. Sempre 20 punti di... Boh. Andiamo a giocare a un sciapacapo. Un sciapacapo, 4 indizi, pari droit a una personalità. Allora, avremo indizi, tu hai un'idea, picchiati nel tuo fondo, rispondite bene, così pigliati 60 punti e poi dopo vi daremo altri indizi, ma cacceremo 10 punti. Allora, pari droit a questa personalità, avremo indizio di Patrizia. Adiu, due maschi e bibosudi che isideli i dengo assai garo. Quando mi volto berelli è buon segno. Alors donc, t'as capito, hein? J'ai 2 fils, j'adore les enfants. D'ailleurs, quand je me retourne, c'est plutôt bon signe pour eux. Le Père Noël.
il Père Noel, perché mica? Ah, dire un'idea. No, non è mica Babbuccio Natale. No. In realtà mica di logico, Io dico, Ma non è mica che non cerchiamo stasera. Di tutta maniera non perde nulla. No. Allora, per 50 punti, attenti a sono nato in Marsiglia in 1969, ma io a Corsica in Corre. A mia famiglia tengo gara e soprattutto a mia mamma a Corsica. Chi mi dice? Patrick Fior... Non. Vous pouvez répéter? No. Puoi ripetere la question? No. Allora, vostra proposta. Un perdi de nulla, brubuni de burro. Contunque. Si sa mai. Vas-y, tente. Patrick Fiori. Mi dite Patrick Fiori. Per chi? Perché è nato in Marsiglia. E ha cantato Mamma Gur. Ha cantato? A Mamma Gur. Dielo, risposta una. Patrick Fiori. E allora Patrick Fiori nato a Marsiglia, d'origine corsa, e l'indizio ghibeni a dire è strana la vita e la iacino l'ha conosciuto un successo per via di Victor Hugo. Perché per via di Victor Hugo? Perché ha giocato un ruolo di Phébus in Notre-Dame de Paris. E dunque di qui che lo si è fatto conoscere, ha cantato di noi per l'Eurovision, Nanzu, Cabunanzu. E si sa che Patrick Fiori ha un attaccamento particolare a Corsica, posto che poco fa ha realizzato e ha avuto l'idea di riunire in un suo disco che è conosciuto che si chiama Mezzo, di riunisce dunque cantarini di un continente francese e cantarini corsi. Dunque ci si ritrovano una pochi cantarini famosi corsi e sono duetti ogni volta. È una bella realizzazione, venduta non so quante migliaia di esemplari, disco d'oro. E ancora di più mi pare. E quando lo si volta a paesite le buon segno perché si volta perché a fa The Voice Kid. Ecco. Allora, comunque 120 punti avete giocato proprio bene, cioè di là, ma in mezzo finale e la ritrovata al collegio di Viumorbo con 160 punti. Va vicineti, poco a poco va vicineti, ma è ancora lunga strada, abbiamo la ritrovata dunque in mezzo finale, allez, rigali. Cu Vito, i nostri zideloni sapientoni facendo vincere 250 euro a Usogulei. A glassa finalista si nanderà in Italia con la compagnia Corsica Ferries. La altri sana da bude fa un bello spuntino tutti insieme con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Vi dico, francamente, è stato un bello quarto di finale, mica regretti, francamente. Bon, poi te la volta in aiaccio, forse, passo un mezzo di finale, potete sciaccamanare due squadre. Francamente. Se mi la consenti. Hanno giocato, e poi allora si giovani, tutte le squadre che sono giunte a Sinawa hanno giocato proprio, si vede che la NASA conoscenza, chi sono professori sono buoni. E che l'imparano e che fanno onore a tempo a iso gulegi, a iso paesi, a iso gida, a iso lingua e a iso cultura, perché non conoscono solo la cultura corsa, conoscono tutto, conoscono la cultura internazionale, si vede. Dunque bravi, e continuate così, siete fortunati di avere o manco due lingue. Eletta, allez, ci ritroveremo Marco Ghibene per seguita di sta giustra tra i collegi isolani. Va potete sciacamana torna nelle nostre squadre, a me Sabientona, a me, Beninteso, Patrizia. Ci ritroveremo da qui a poco, da qui una stundetta l'informazione in onda via Stella. Ciao, a presto. Venite là.